Ho l'impressione che sia stata una pessima idea. Avrei dovuto saperlo. Anch'io ho ricevuto una sorellina e da allora la mia vita è un incubo. Nessuno si muova. È una questione che riguarda le sorelle MacBooker. Il cognome di mamma era MacBooker? Cioè Barbara MacBooker? Vediamo, che giochi vuoi fare per il tuo compleanno? Che ne dici di calcio al pinguino? Siamo qui per festeggiare, non per giocare. Sei davvero una frana. Puoi aggiungere rovinare un compleanno alla lista nera della settimana. Adesso non sono in vena di rimproveri. Dobbiamo capire perché le sorelle MacBooker si odiano. Ma che razza di cognome è MacBooker? Tu non hai detto nulla ai tuoi mocciosi del nostro bel rapporto. Non volevo che vedessero quanto brutto può diventare il rapporto tra sorelle. Hai ragione. Non lascerò che lo vedano. Oh. Attenta l'orecchio! Mandy, Barb non si abbasserà mai al tuo livello. Lei è una donna adulta e matura. Adesso mangia i miei fulmini, cara Mandy! Sono dietro Hank! Mi hai mancata! Oh, che peccato. Credo dovremmo cancellare la cena di compleanno di mamma. Meglio buttare la torta. Sei matta, Nora? Mettetela nel frigo che c'è in garage e poi nascondetevi quella torta. È la cosa più cara che ho, non dimenticatelo. E noi allora? Beh, se non tenessi a voi non vi lascerei proteggere la mia torta. Ok, ci serve un'altra torta, ma non abbiamo i soldi. Ci sono. Un ipnotizzatore convincerà mamma di essere una papera. Le papere non festeggiano i compleanni. Bene, adesso potete ringraziarmi. Che cos'hai che non va? Ancora non lo sanno. Forza. Andiamo. Non la trovo da nessuna parte. Trovata! Zia Mandy, nostra madre è la persona più buona del mondo. Com'è possibile che tu ce l'abbia con lei? È successo 23 anni fa. Tua madre e io eravamo un duo di breakdance, le elettriche sorelle MacBooker. Promemoria, costruire una macchina del tempo per poter tornare a prenderle in giro al liceo. Organizzai un evento strepitoso, ma la mia cara sorella decise di non venire per andare a qualche stupida festa a caso. Non è carino, mamma. Non era una stupida festa a caso, era la festa della mia migliore amica... Cherry. Mamma. Non ho finito, Phoebe. Esigo delle scuse per quello che mi hai fatto passare. Ok, mi dispiace di essere mancata 20 anni fa al nostro evento. Non è esattamente così, Barb. D'accordo, 23 anni fa. Ancora non riesci a vedere al di là del tuo naso, non è vero? E ora non vedrai più neanche me. Mandy, io non volevo intromettermi, ma non mi lasci altra scelta. Fa qualcosa a tua sorella. Piano. È divertente. Sistemeremo le cose come abbiamo sempre fatto da piccole. Via! Mi dispiace, Phoebe, per te non c'è posto. Ciao. Cosa? Evviva! Phoebe è salva! Blocca lo scivolo, io ho chiuso la porta. Bene, se entrerà da lì sbatterà contro... Sto bene! Non potrai nasconderti lì per sempre, Barbzilla! Ha ragione, non abbiamo niente da mangiare. Forse... sì? Siete dei selvaggi senza cuore! Tranquillo, parlava dei sandwich dietro di te. Certo, dei sandwich.